un po' di elefone ma c'è lì quelli, taglia solo quello e basta taglialo Ciri taglialo che ci metti un attimo se lo tiri fuori di lì o lo tagli riportare la gana bravo Ciri che cazzo c'è sotto? facciamo benzina? facciamo benzina? facciamo benzina? facciamo benzina? facciamo benzina? Grazie a tutti.